No. Dario Bond, capogruppo del PDL in Consiglio regionale. La ripartizione dei fondi nazionali per i comuni montani penalizza la montagna veneta, i comuni veneti. Che iniziative intendete assumere per risolvere il problema? Beh, il 2,6% per la montagna veneta è una bestemmia. Noi chiediamo al nostro Presidente Zaia di muoversi con i suoi parlamentari, con tutti i collegamenti che ha a Roma, ma soprattutto facciamo un appello, un grande appello, un forte appello a tutti gli onorevoli del Veneto che hanno collegamenti con la montagna, che hanno abitanti, che hanno elettori in montagna. Ecco, con questi onorevoli chiediamo che intervengano immediatamente con un provvedimento sul decreto milleproroghe per cambiare e fare giustizia. Possiamo anche dire di introdurre lo spopolamento della montagna e non solo l'indice della popolazione e del numero di abitanti, l'invecchiamento della montagna e anche i chilometri percorsi sulle strade di montagna che sono un indice di disagio e di capire cosa significa mantenere l'uomo in montagna. La parola adesso a un rappresentante dei comuni veneti penalizzati da questa ripartizione, Luca De Carlo, sindaco di Calalzo di Cadore. Si tratta sostanzialmente di vedere riconosciuto il lavoro che le popolazioni montane svolgono anche a favore della pianura. Il dissesto idrogeologico e le alluvioni ne sono la chiara testimonianza. Non sempre l'indice di popolazione è un dato a sé stante. Bisogna tenere in debita considerazione anche naturalmente l'indice di spopolamento e il fatto che i giovani se ne stiano andando alla montagna, per cui vengono a mancare quelle braccia che vanno a fare poi quegli interventi fondamentali anche per la pianura.